Poi sono stato anche un... Un binatore modello Modello... Oh no... Modello... No no no... Modello... Modello... No... Modello... E con... A parte qualche minchiavo... Di quando... Di quando ero ragazzo... Non so... Se l'avevo... Una macchina senza patente... Che fanno anche... Poi non dici mila euro in volta... A Roma... Nel Passa... Ma non era proprio poco il tempo... Capito... Di essere un binatore... Modello... E prima pensavo di essere svinicolato... Quindi pensavo di un cazzaro... Ho capito che... Che... Intanto da Roma... Avevo 18 anni... Salivavamo... 19 anni... 18... Salivavamo... Che... Gli chiedevamo anche nei bar... Gli chiedevamo col caffè... Gli chiedevamo... Gli chiedevamo 100 lire... Ci sembrava strano... Gli assi di pazza... Dio a semprerogato... L'altro mondo... Gli insamavo... Questi miei tutti a cento... увелич임m Bro... Questa sottovassa morica... O allergore di influenza... La storia del Pough... Chiazzo esce... La settimane dice che mi da ritrovarla... Poi dove lo do trovare una ragazza... E quindi lo siamo osciti... Nei dieci giorni... Un tirato ingratto... Ti avvicinato vado in petro Con quelli dieci, dieci, venti molto appiccicati per petro Petro appiccicato Oppure al centro storico, dove cazzo ne sapevo che passandoti dall'altro da te Chiaro Eeeeeeeh Centro storico, centro storico, mettetevi i beni per te Guarda, negli anni 90, i figli di Diecimila euro di multe, bastardi Che cazzo ne sapevo E poi, nel lavoro Io ci stavo quando andavo a fare l'operario Alle 4 di notte, 15 minuti di mattina Per non andarmene con uno che ha cappottato in una magia E mi finisce che avevo un pellello dell'occasione Che ero un pazzo, guarda, io facevo un migliore Soprattutto nella strada di me andavo tranquillo Piano piano Mi sto invecchiando E l'amico che ti non è stato E li faccio tutti di l'anno E l'amico che non mi sia da bruzzo Eeeh Insomma, c'è una segnalazione Insieme a quelle cose non chiare anche la notte A partiti vedo Un pochettino Combinato così Però dai, va Mi impegnavo a essere una Una bella persona Anche se in fondo, attorno a te Ci sono delle cose Tutte in strada Di fare i soldi Per confondere, beh Tutto sommato sono Un'ottima Ho capito di essere un'ottima vita C'è un'ottima vita E' un'ottima vita E' una bella Un'ottima vita Un'ottima vita Un'ottima vita Grazie a tutti.